Il 1969 è stato l'anno dello sbarco sulla Luna, è stato l'anno dell'ultimo concerto dei Beatles ed è stato l'anno della nascita della Padoin Stampi. Siamo venuti a trovare l'ideatore, il fondatore Lino Padoin. Avevo 20 anni e con tanta voglia di fare e allora con mio fratello siamo partiti con questa azienda e sì, adesso iniziamo da questo punto dove appunto qui è il reparto per la costruzione degli stampi, poi passiamo per la produzione della minuteria metallica e poi andiamo nel reparto anche del taglio laser, lavorazione lamiere. Questo. Però l'azienda non è sempre stata qui a Pieve di Soligo. No, abbiamo iniziato a Solighetto in un piccolo laboratorio di circa 150 metri quadri e là in quella posizione siamo stati per 6-7 anni. Poi con l'esigenza di altri spazi abbiamo costruito un altro piccolo capannone sui 300-400 metri e là siamo rimasti fino nel 1985. E poi ci siamo spostati qua, dall'85 in poi siamo qua. Abbiamo iniziato con un giovane operaio di 14 anni e poi siamo andati, sì, è sempre andata crescendo questa azienda. E adesso ormai siamo 32 persone, 32 operai. In cosa consiste la produzione? Ma noi facciamo un po' spazia in diversi campi, dall'elettrodomestico all'auto, all'automotive, al giocattolo, alla carpenteria in genere, un po' diciamo, si spazia su tutti i campi in pratica. Ma è più importante l'uomo o la macchina? Ma qua l'uomo è importante, però senza le macchine non si fa produzione. Per far funzionare queste macchine serve personale specializzato, ma se ne trova nel mercato? Sì, sicuramente se ne trova dei bravi ragazzi, però si deve sempre insegnarli il lavoro, portarli a conoscere bene le macchine perché l'esperienza si fa nel campo di lavoro. Sono più i clienti italiani o quelli esteri? Beh, sicuramente italiani, però abbiamo diversi anche clienti esteri. Abbiamo una piccola produzione nostra di fassette per stringitubo per le marmitte, però il 10% del nostro fatturato in pratica. Macchinari come questi che costo possono avere? Da non dire, perché sono costosissimi e devono essere sempre all'avanguardia e con investimenti sempre nuovi. Questi che vediamo sono degli scarti? Sì, sono gli scarti del laser e questi vengono il materiale che viene riciclato. Lino, ma lui fa parte di quella generazione che ha lavorato da oscura che altro? Sicuramente, ma non solo da oscuro l'altro, ma anche tutti i sabati e le domeniche anche. E il futuro della Padoin Stampi? Fortunatamente in famiglia abbiamo delle risorse valide e giovani che daranno sicuramente continuità alla Padoin. Io non sapevo fare niente, cominciare a fare le pulizie in macchina e poi avanti e provassi.
cominciare a far provare i stampi, a fare stampi avanti fino alla fine, insomma, ecco, quella le cose, lavorare là, basta per 39 anni. Assunto nel 2019 è entrato a far parte di questa grande famiglia. Sì, nel 2019 quest'estate ho iniziato a lavorare presso Padoin e sono molto contento di essere entrato nell'azienda. Sindaco Soldan, cosa si sente di dire questa sera a Lino Padoin, alla Padoin Stampi per questi 50 anni? Beh, anzitutto tanti auguri e complimenti per aver raggiunto 50 anni di attività, 50 anni di lavoro sul territorio, 50 anni che testimoniano l'attaccamento al nostro territorio, alla nostra gente e soprattutto che il fare bene permette di superare le crisi e di diventare sempre più grande. Lino, una grande emozione, tutta Pieve di Soligo che sia stretta attorno alla Padoin Stampi. Sì, non pensavo che tutta questa gente potesse darmi questa soddisfazione. Ho avuto molto piacere che tutti i miei clienti, fornitori e specialmente anche tutti i miei dipendenti siano venuti tutti in massa a fare questa festa che proprio la desideravo molto. Allora non resta che dire buon compleanno Lino. Grazie mille.